Onda la rassegna stampa. Ascoltando Radio Libertà, è proprio Radio Libertà. Ma perché Radio Libertà? Perché Radio Libertà. Che radio è questa qua? È Radio Libertà. Ma cosa faccio nel weekend? Ascolto Radio Libertà. E sono ancora le 7:29, tanto per... cioè, non è che... Perché un orologio che vada giusto non ce l'abbiamo, semplicemente noi, come la Lega del resto, fin dai tempi di Umberto Bossi, siamo troppo avanti, troppo avanti. Cominciamo prima e finiamo dopo, sempre così. Buongiorno, buongiorno. Sono sempre le 7:30, ma non ci credo. Allora perdo un po' di tempo ancora. 7:30, buongiorno gentili ascoltatori, care ascoltatrici, come state? Sammy Varini in diretta, sì, ci siamo arrivati a venerdì, anche all'ultimo giorno di gennaio, è già volato via gennaio. È incredibile come sta passando il tempo. Il buon mattino da Sammy Varino, buongiorno anche da Simone, assolutamente forte, allerta. Oh, non si ammala mai quel ragazzo, è incredibile, ma è davvero, cioè gliene abbiamo fatte di tutti i colori, gli facciamo i tranelli, lasciamo aperto la finestra, spruzziamo un po' di inquinanti e niente, non si ammala. Beato lui, beata giovinezza, chiaramente. Il buongiorno si sente dal Barin, naturalmente, ma anche dalla rassegna stampa. Lo so, voi siete lì che aspettate di sapere che cosa dicono quest'oggi i quotidiani, quale sarà il titolo più bello, ce l'ho già qui pronto da leggervi, ma io sono qua anche per ricordarvi che la nostra e la vostra rassegna stampa è davvero vostra, la facciamo insieme, per cui mentre io leggerò i quotidiani, voi potrete darmi un vostro assenso, consenso, dissenso, cioè potrete dirmene di tutti i colori. Come? Attraverso un messaggino WhatsApp, anche audio, anche video se volete, al 340 6709 659, che già adesso riceve le vostre meditazioni. 340 6709 659, una rassegna stampa a richiesta, nel senso che potete anche richiedermi un quotidiano che secondo voi oggi potrebbe essere più interessante degli altri, sempre al 340 6709 659. Poi per commentare l'attualità naturalmente ci sarà la vostra voce in diretta. Dopo le 9 apriremo le linee allo 0292 94 7222, ma ancora prima alle 8:45 sentiremo la senatrice Stefania Pucciarelli per commentare l'attualità, e poi nel corso della mattinata, più tardi dopo le 11, Chiara Soldani. Lei ogni volta di venerdì ci riavvolge il nastro della settimana. Pietro Licciardi, lui fa parte dei bacchettoni di informazionecattolica.it e ci raccontano le loro impressioni della settimana. E alle 11:30 avremo il Focus Piemonte, proprio dal Piemonte l'onorevole Alessandro Giglio Vigna, che è anche presidente Commissione Politiche UE, e chiaramente parleremo di Europa e degli influssi dell'Europa sulla nostra vita quotidiana. Intanto però, certo, un'occhiata alle agenzie della notte. Vediamo che ansia quando apro l'ANSA. No, è ferma sulla frase della Meloni, che è poi quella che campeggia su gran parte dei quotidiani quest'oggi. Meloni attacca: l'indagine per Al-Masri è un danno all'Italia. Frase potente, ha scoperto l'acqua calda, però effettivamente è una frase che resta poi in testa a tutti quanti noi, ed è anche vera effettivamente. Certe toghe vogliono governare, ci sembra di sentir parlare ancora Silvio Berlusconi. La NM che risponde: noi non facciamo politica, e qui tutti a scoppiare a ridere. Tajani contro la CPI, tanti errori. Questa è l'apertura
del sito dell'ANSA. Andando su Repubblica, vediamo cosa racconta Repubblica in apertura. Il caso Al-Masri, la macchina del fango in azione contro l'Ovoi, gli esposti al CSM per farlo trasferire, mentre anche il Corriere ha la frasettina: magistrati a fondo di Meloni si candidino se vogliono governare, che è la frase, guarda un po', che dite un po' tutti quanti voi ascoltatori, quando vi apro le linee, da sempre. Sono cose scontate, ma sentirle dire però da una premier che in questo momento è ben vista in tutta Europa e in tutto il mondo, è cavolo. Ci tuffiamo certamente sui quotidiani, partendo dai giornalini, dopo arriviamo anche ai giornaloni, cioè giornalini nel senso non è mica un'offesa, quelli meno conosciuti, si fa per dire, perché ho davanti a me la prima pagina del quotidiano comunista Il Manifesto. Come apre oggi il quotidiano Il Manifesto? Apre con il monarcato e chiaramente c'è un braccio femminile con un telefonino in mano, qualcuno che si sta facendo un selfie, e quel qualcuno è la premier Meloni. Non mollo di un millimetro, gli italiani sono con me, tranne chi rema contro, e i magistrati che vogliono governare. Meloni non va in Parlamento, ma trasforma il caso El Masri in un continuo comizio su di sé. Il salvataggio del torturatore libico era difesa della nazione. Così l'apertura del quotidiano Il Manifesto, con il titolo a effetto Il monarcato. Da sottolineare, sotto questo titolo si parla di inquinamento. Condannata l'inerzia, i veleni nel Casertano, la famosa terra dei fuochi. Italia riconosciuta colpevole dalla Corte europea dei diritti dell'uomo. Sono stati 41 cittadini e 5 associazioni a presentare ricorso alla Corte europea per i diritti dell'uomo. Ieri, 11 anni dopo, è arrivata la sentenza. Le autorità italiane mettono a rischio la vita degli abitanti della Terra dei Fuochi, l'area tra le province di Napoli e Caserta, inquinata per decenni dall'interramento di rifiuti speciali e nocivi, dai roghi di immondizia, dalle discariche abusive. L'Italia ora ha 2 anni per introdurre misure che risolvano l'emergenza sanitaria e ambientale. La Corte ha riconosciuto un rischio di morte sufficientemente grave, reale e accertabile, che può essere qualificato come imminente. La famiglia di Alessandro Cannavacciuolo aveva un gregge ad Acerra, dove la camorra sversava scarti industriali. 3.000 animali, tutti abbattuti. Ci fu riconosciuto un indennizzo di circa 250.000 euro, ma non lo abbiamo mai incassato perché non c'erano i soldi. Nel frattempo, papà e mio zio si sono ammalati e sono morti entrambi di tumore. Questa la prima pagina del quotidiano Il Manifesto, con l'articolo di Agostina Latino, la sentenza pilota: Terra dei Fuochi, un irresponsabile omertà. Il Manifesto in questo momento rappresenta un po' ciò che di importante c'è sui quotidiani e non sempre viene messo in prima pagina, perché appunto questa cosa di Terra dei Fuochi viene a volte rifilata dentro, ma molto dentro. L'Unità, Procura Generale e Governo hanno concordato la scarcerazione? Punto di domanda. Il Falcon per Al-Masri decollato da Roma prima della sentenza. Lo so, non ve ne fotte assolutamente nulla di questa storia, neanche a me, vi dico la verità. Infatti anche nelle scorse settimane cercavo di andare avanti ugualmente, ma vedete che qualcuno questa cosa l'ha ben guardata e ha deciso di pilotarla saggiamente contro il governo. D'altronde, e che cavolo, non ti potevi attaccare a nient'altro. Il Secolo d'Italia, giustamente la frase della Meloni: danno alla nazione. Un'indagine sul governo. Meloni: se le toghe vogliono governare, si candidino. Anche leggo dal PM un danno al
paese. Sai, è un refrain che se ti entra in testa è facile poi da ripetere in qualunque momento, dal parrucchiere, dal giornalaio, uscite con gli amici, e uno lo dice: oh, è un danno al paese. Non sembra, anche dal punto di vista psicologico, è un'uscita secondo me potente. Il Quotidiano del Sud apre in modo diverso e altrettanto importante, perché questa è una notizia passata in sordina, non ho capito perché riguarda tutte le nostre tasche. L'azienda Italia è ferma, la BCE taglia i tassi. E attenzione, c'è una brutta notizia, ma c'è una buona notizia. Nel quarto trimestre l'Istat certifica una crescita zero per il PIL, vuol dire stagflazione, quel brutto termine che brutto più brutto non si può. Sfuma l'obiettivo di un aumento dell'1% previsto dal governo. Il rallentamento dell'economia riguarda però quasi tutta l'Europa e l'Istituto di Francoforte porta i tassi al 2,75%. Quindi brutta notizia, buona notizia. Per chi ha un mutuo come il sottoscritto variabile è sicuramente una buona notizia, perché qualche euro di meno queste banche adesso devono anche regalarcelo. Dove vado? Ah, l'opinione, carina anche questa, l'opinione delle libertà. Germania, il crollo del muro. CDU e AfD votano insieme sulla stretta all'immigrazione. La sinistra mondiale e la Merkel impazziscono, altro termine che negli ultimi mesi va da Dio, non veniva mai utilizzato, adesso la sinistra impazzisce. Solo la sinistra, la destra mai, ma la sinistra cosa fa? Impazzisce, come la maionese. E le elezioni si avvicinano, quindi l'apertura con la Germania sull'opinione delle libertà. Non lo sapevate, ma esiste il giornale di Arturo Diaconale, e certamente vi metto anche un po' di curiosità. Uno quando va a fare una passeggiata la mattina dice: ma sì, dai che mi fermo dal giornalai e cerco un giornale un po' diverso. Io sono sempre stato curioso di queste cose. Poi ti ritrovi la firma, la meditazione, il pensiero un po' diverso dai soliti, e ti piace questa cosa. Quindi spero che questa rassegna stampa, che non è una rassegna stampa come molti di voi mi scrivono, ed è proprio vero, non lo è un qualcosa di più, serva anche a farvi venire un po' di curiosità. Non siamo per niente curiosi, anzi sì, di leggere il titolo principale del quotidiano Avvenire, che è bello perché va bene per tutte le stagioni, per qualunque notizia sia adatta. Sapete qual è il titolo di Avvenire di quest'oggi? Brucia ancora. Brucia ancora che cosa? Uno si chiede. Qualunque cosa brucia ancora, cioè va bene per la Meloni, nel senso che le brucia sta cosa che gli hanno fatto l'avviso di garanzia, va bene per la nostra vita quotidiana, che c'è sempre qualcosa che ci dà fastidio, va bene per la terra dei fuochi. Già, accolto il ricorso di 5 associazioni e 41 persone, il governo dovrà introdurre misure specifiche. Andate in giro tutti quanti con il casco da pompiere. La Corte dei diritti dell'uomo condanna l'Italia sull'inquinamento della terra dei fuochi. Non si è fatto abbastanza per tutelare la salute dei cittadini. 2 anni per rimediare. C'è da dire che se io gli chiedo ai miei figli che cos'è la terra dei fuochi, questi non lo sanno proprio, perché negli ultimi anni la notizia assolutamente è sparita, e tutti noi siamo lì che ci chiediamo: ma che fa? Ma bruciano ancora le schifezze da quelle parti? E insomma, noi più grandicelli ci ricordiamo che a bruciare queste schifezze erano tutti cani e porci, dai cittadini normali alla mafia, ai rom, diciamo che era un qualche cosa, la sporcaria, più sporcaria bruciava, e chi la bruciava faceva parte un po' di questo humus. Fatto sta, del disastro ambientale che ha colpito l'area tra le province di Napoli e Caserta, che conta 3 milioni di abitanti, ora viene chiamato a rispondere
lo stesso Stato italiano. E la Meloni potrebbe ripetere: è un danno allo Stato. È vero, e a tutti noi. Lo ha certificato con una sentenza definitiva la Corte europea dei diritti dell'uomo, che accoglie i ricorsi di alcuni cittadini del territorio e associazioni. Diritto alla vita violato, le prime denunce e inchieste risalgono a oltre un decennio fa. Questo è il principale titolo di Avvenire. Chiaramente sotto c'è anche: Meloni attacca i magistrati e valuta il segreto di Stato. Con le Camere sospese, nonostante il governo non abbia ancora riferito sul generale libico incriminato dalla Corte Penale Internazionale, la Premier attacca in un evento pubblico il PM Lovoi, che ha mandato le comunicazioni giudiziarie a lei, Nordio, Piantedosi e Mantovano. Un atto voluto, un danno alla nazione. Ci sono giudici che vogliono governare. Una tiritera che, te l'ho detto, se non è originalissima, colpisce comunque ed è facile da memorizzare. E se ognuno di noi la memorizza, è un qualcosa poi che si può spiattellare in faccia al primo che abbia qualcosa da dire, al bar, al ristorante, tra amici, compagni, anche naturalmente a Roccaraso, dove so che molti di voi, per quello che Simone Bello Contento si sta preparando, c'è il pullman che parte da via Bellerio e ci porta tutti questo weekend a Roccaraso in Abruzzo a sciare. Ma che cazzo vuoi sciare? Sono migliaia e migliaia di napoletani, si sta lì a mangiare e a sporcare, no? Sto scherzando, naturalmente. Un saluto ai napoletani buoni che hanno imparato a fare la raccolta differenziata. E certo, non c'è mica solo la terra dei fuochi da quelle parti, ma dai, ma che ignoranza che avete ancora. Torno, ma sono ancora su Avvenire, ma dico, ma non ho un cazzo da fare. Scusate, la mollo Avvenire perché comunque è sempre la stessa tiritera. Di spalla anche la notizietta importante per Sammy Varin e per il suo conto corrente: la crescita resta ferma a zero, bene, cioè male, e la BCE taglia ancora i tassi. Perché sta notizia non ha assolutamente colpito noi giornalisti? Perché non hanno problemi, questa è gente ricca, questa gente non gliene frega niente, 100 euro più, 100 euro meno, ma no. Inizio ad avere qualche dubbio, certo. No, non parto dal Corriere perché so che siete annoiati anche voi. Facciamo lo strano e vi faccio sognare con il Fatto Quotidiano. Insomma, non ha la solita frasettina che ha detto la Meloni, ma una ancora più forte che, devo dire, se l'avesse detta la Meloni ci piaceva ancora di più. La nazione sono io. Bella. La Marchesa del Grillo, riprende un po' Bersani. Oggi c'è un'intervista a Bersani che ricorda proprio il Marchese del Grillo. La Marchesa del Grillo dice: chi indaga me danneggia l'Italia, e sotto in grosso: la nazione sono io. E mi piace moltissimo questo titolo, mi piace. Comprate il Fatto Quotidiano. Atto voluto, Meloni contro i PM come è il famoso Berlusconi. Se vogliono governare si candidino. Te l'ho detto, frasi scontate, frasi che ha detto migliaia di volte Berlusconi, e lo ha detto anche Salvini, e l'abbiamo detta tutti quanti noi. Voi ascoltatori, quando siete entrati tante volte in diretta su queste frequenze, entrerete anche oggi, anche in questo momento, facendo un messaggio al 340 6709 659. Se vogliono governare si candidino. E stiamo parlando di molti giudici, magistrati, non tutti naturalmente, che però vogliono decidere su questo, su quell'altro, e loro rispondono dicendo: no, se ci chiamano a decidere su questa cosa. La sensazione però, appunto, siccome molti di questi poi si scopre vanno a frequentare determinati ambienti, determinate manifestazioni, sembrano piuttosto pilotati da certi ambienti. È una sensazione che, chiaro,
non vale per tutti i giudici, per tutti i magistrati. Mancaria. Il quotidiano Il Giornale, contrattacco Meloni. Danneggiano l'Italia per indagare me. La Premier, i giudici per governare si candidino. Vedete, proprio una tiritera che dobbiamo imparare a memoria, ma te l'ho detto, questa volta è importante. Esposto al CSM contro Lovoi, ma tra i richiami in prima pagina sul Giornale, Stoccolma, la pista straniera, bruciò il Corano in piazza, terroristi lo freddano in casa. E anche qui, signori, da pensare, da meditare, perché ai tempi da quelle parti in Svezia non avevano reagito così tanto, perché lì c'è la massima libertà, eccetera, ma gli islamici questa cosa non l'avevano dimenticata. Quel tizio aveva bruciato il Corano in piazza. L'editoriale di Filippo Facci: se tolleriamo chi uccide le idee. Ma poi scendiamo più in basso, perché il Giornale ci ricorda che oggi intervista l'ex ministro Di Pietro, e Di Pietro assolve l'esecutivo, agito per ragioni di Stato. Santanchè, processo a Milano, la russa sta valutando la decisione della Cassazione e sta valutando la Santanchè se dimettersi oppure no. L'intervento di Giuseppe Valditara quest'oggi sul quotidiano Il Giornale, le polemiche sulla maturità, perché anche il 6 in condotta è un voto da recuperare. Ah, mamma mia. La devo leggere questa, vabbè, vi rovino un po' la colazione, però qualcuno di voi ancora non lo sa. Ieri è nata la commissione per la casa in Europa, e chi è entrata in casa? Chi è entrato in casa in questa commissione europea? La Salis, Casa Salis, si intitola oggi il Giù la maschera di Luigi Mascheroni sul quotidiano Il Giornale. Beh, c'è da dire che è uno di quei casi rari in cui alla fine, sbagliando, hanno scelto la persona giusta nel posto giusto, che in politica è comunque un risultato, la persona giusta nel posto giusto, forte di una certa esperienza nel ramo case, un lungo tirocinio sul campo svolto occupando alloggi e affini, titolare dell'immobiliare di famiglia Salis e Randellis. Oh, lo sta scrivendo Luigi Mascheroni, parlo con il papà della Salis che ci ascolta. È Mascheroni sul Giornale, Salis e Randellis, che suona comunque bene. Ilaria Salis, europarlamentare eletta nelle file di Alleanza Verdi e Sinistra, è stata nominata membro della neonata Commissione Casa sulla crisi degli alloggi al Parlamento europeo. Bruxelles è quel luogo dove spesso finisce il senso logico e inizia quello del ridicolo. Del resto, per un incarico del genere è difficile trovare qualcuno più idoneo di chi confonde il diritto ad avere una casa propria con il dovere di occupare quelle degli altri. Certe persone sono loro stesse metafore viventi, talis pater, salis filia, e noi ingenui che abbiamo sempre pensato che l'unico modo per avere una casa, a parte riceverla in eredità, l'ipotesi migliore, fosse lavorare per pagare il mutuo o l'affitto. Domanda: ma è peggio la destra che in Italia fa entrare un pistolero in commissione difesa, o la sinistra che in Europa porta una squatter nella commissione casa? È comunque giusto, per non rinunciare a un po' di retorica, portarsi certi politici in casa. Resta il modo migliore per far uscire i cittadini dalla politica. E questa è l'amara meditazione del Giù la maschera di Luigi Mascheroni quest'oggi sul quotidiano Il Giornale. Che molliamo per andare, che ore sono? 7:52, dai, abbiamo tempo prima delle 8. Oh, alle 8 c'è la pausa con il nuovo album che esce proprio quest'oggi del grande pianista Ludovico Einaudi. E poi ci sono i vostri messaggi, per cui se siete lì tra il gnacca e il petacca, indecisi, scrivi, che cacchio! Scrivete al 340 67 09
659. Io leggo tutti i vostri messaggi subito dopo le 8 di questa mattina, e se alle 8 siete arrivati in ufficio, come capita, mi ascoltate solo per 10 minuti, tranquilli, perché questa sera alle 8 di sera c'è la replica del meglio e del peggio della rassegna stampa, che chiaramente conterrà anche quanto mi avete scritto. Cioè, guarda un po', il Corriere della Sera, il taglio della BCE lo mette in taglio alto, un riquadretto picciu, che è impossibile da vedere. Lagarde dice segni di ripresa, e questo è chiaramente un brutto segno quando dice sta roba. La BCE, tassi giù al 2,75, l'effetto sui mutui. Corriere della Sera, taglio alto, che mette anche la brutta cronaca di Tortona, ucciso a coltellate per il monopattino, che non vuole ormai più nessuno, perché bisogna mettere le frecce, il casco, l'assicurazione, ma quelli non mettono un cacchio, sappiamo bene che gente è. In centropagina sul Corriere la terribile foto del disastro avvenuto negli Stati Uniti, i soccorritori sui rottami del jet caduto nel fiume Potomac a Washington dopo lo scontro con l'elicottero militare, e anche chiaramente la frasettina di Trump, bella forte, certo, che però magari nasconde anche un po' di verità. Scontro in cielo, 67 vittime, Trump attacca. C'è un errore umano durante l'addestramento all'origine del disastro aereo avvenuto nei cieli di Washington tra un jet e un elicottero militare impegnato in una simulazione notturna. Non ci sono superstiti né dell'American Airlines in rotta da Wichita, Kansas, né su Black Hawk dell'esercito USA, spezzati e finiti nel fiume Potomac. 67 le vittime, le teorie di Trump, che pian piano scopriamo. Centropagina, toghe l'affondo di Meloni. E poi il Massimo Gramellini, che naturalmente non perde l'occasione di attaccare Trump e la sua prima uscita, che magari qualcuno di voi può non condividere, perché le altre le condividevamo tutti. Questa dice: ma il giorno dopo che sono morte persone vai a dire che questa gente forse non erano poi la fine del mondo come intelligenza, e vai anche a mettere il dubbio che persone di altre categorie abbiano un'intelligenza diversa. Menti superiori, scrive oggi sul Corriere Massimo Gramellini nel suo caffè. Per Trump la colpa del disastro aereo sul Potomac è dei controllori di volo disabili che Obama e Biden avrebbero fatto assumere in omaggio alla cultura dell'inclusione. Veramente io non pensavo ai disabili, pensavo ad altre categorie. Davanti agli schermi della torre di controllo di Washington ci sarebbe stato del personale con seri problemi di vista, come in un film comico di Mel Brooks. Questo per fortuna sembra escluderlo perfino Trump, ma quando dice che in quei posti servono individui altamente intelligenti e psicologicamente superiori, sta insinuando che l'aereo e l'elicottero sono andati a sbattere perché chi li doveva seguire da terra aveva una grave tara psicologica o intellettiva. Non importa che sia vero, importa che ai suoi elettori tutto questo sia plausibile, che lo credano possibile, perché è così che si rompono i tabù, surfando cinicamente sull'onda emotiva di una tragedia per fermare l'indicibile, affinché diventi l'argomento di dibattito e consenta di dirottare la rabbia popolare verso un capro espiatorio facile, debole, politicamente ostile all'opinione pubblica, o almeno a una sua consistente parte. So che pensate anche alla frase della Meloni, lo so. Da domani nulla più vieterà un padre sconvolto per la morte del figlio di incolpare il chirurgo che lo ha operato, accusandolo di occupare quella carica non per bravura, ma per appartenenza alla comunità gay o a una minoranza etnica. E pensare che noi nati nel secolo scorso siamo cresciuti con l'idea che un leader politico debba anzitutto unire la società. Adesso l'obiettivo pare sia diventato quello di spaccarla. Così lancia il sassone Massimo Gramellini oggi
sul quotidiano Il Corriere, sono cose che poi abbiamo anche trattato, il fatto di dover coprire i posti per forza con altre categorie, e molto spesso abbiamo tirato in ballo anche voi donne, le quote rosa, bisogna assumere per forza anche donne, le donne devono stare per forza anche in Parlamento a occupare posizioni importanti, vabbè, le donne che meritano, le donne che sono in gamba. Non è che dobbiamo prendere per forza una donna. Quante volte abbiamo detto questa frase? Vai, parafulmine. Guarda, sono qua col dito. Arriva il fulmine. Aia, è arrivato il fulmine, cacchio. Vabbè. Dopo penetriamo il Corriere. Prima però, certo, mancano 2 minuti alla pausa. Faccio in tempo a entrare sul quotidiano Il Giornale, perché a pagina 6 del quotidiano Il Giornale, a proposito di tutto quello che avviene in queste ore, Oara Borselli intervista Antonio Di Pietro, che dice: non c'è reato del governo, ha agito per ragioni di Stato. Mannaggia, se lo dice Di Pietro, l'ex PM di Mani Pulite, il caso Al Masria, grande rilevanza politica, ma nessuna rilevanza penale. Se fossi stato ministro, l'avrei tenuto in galera. Per deformazione cerco il modo di tenere in cella i delinquenti. Lo sappiamo. L'ANM fa azioni per impedire la separazione delle carriere prima del voto delle Camere, offendono la Costituzione. Mi sento in colpa per il suicidio di Gardini, dovevo aprire al dialogo ed essere più umano. Ero una macchina da guerra. Questo ed altro dice Antonio Di Pietro, intervistato da Oara Borselli oggi sul quotidiano Il Giornale, che a pagina 14 ritorna sulla situazione migranti e sullo stop ai migranti che è arrivato in Germania. AfD in festa, ira della Merkel su Merz, ma si parla anche di Remigration Summit. Milano vuole cacciare il raduno razzista. Un raduno razzista a Milano. Ci vado subito, prima però c'è la pausa. Rilasciamoci un attimo, dai, con il nuovo album che esce proprio oggi del grande pianista che se non riesco più a parlare, mi alzo, vado via. E Simone, vieni qua te, io vengo lì, vieni qua te e io vengo lì. Ludovico Einaudi, eccolo lì.
Ipnotico, siamo tutti ipnotizzati, è vero? Perché effettivamente lo è come tempra, come corporatura musicale. Ipnotico, il nuovo album di Ludovico Einaudi, esce proprio quest'oggi, The Summer Portraits, il 17° album in cui il grande pianista internazionale ricorda i momenti più belli delle sue estati passate, che sono anche le nostre, perché se vedete i video ricordano un po' quell'atmosfera anni 60-70 che si vedono, si vede, sì, nostalgicamente si prova guardando vecchi filmati. Da quest'oggi lo si può scaricare interamente dagli store digitali, ma si può trovare anche la versione fisica. Ludovico Einaudi col buongiorno da Sammy Varin, sono le 8:05, rassegna stampa su Radio Libertà, ma soprattutto i vostri WhatsApp arrivati al 340 6709 659. Mi dicono che a Livorno il canale 252 da giorni non è più visibile, colpa del mio televisore o segnale debole a Livorno? Bravo ascoltatore, potrebbe darsi che siano entrambe le situazioni. Lo ricordiamo per chi non è tecnico, noi siamo in onda anche in video sul canale 252 del televisore, a patto che il vostro televisore sia uno smart TV, quindi sia delle ultime generazioni, ma soprattutto che l'abbiate collegato a una sorgente internet attraverso il cavetto o attraverso il wifi. Questo non significa poi che parta automaticamente il video, nel senso che in molti casi, se il segnale non è sufficiente, se il collegamento wifi non è perfetto, se che è la cosa che più mi fa imbestialire, ragazzi, quando c'era l'analogico, se non funzionava una cosa sapevi subito perché. Si fermava il registratore, o è il motorino o è uscito il nastro della cassetta e dovevi riprendevi la penna, la matita e cominciavi a girare. Io la smontavo addirittura la cassetta, si rompeva il nastrino della cassetta, io con lo scoccino, bellissimo, mi divertivo un fracco. Adesso quando c'è qualcosa che non funziona, c'hai così tante incognite, non sai cosa possa essere. Sì, chiami il tecnico, molte volte non ti risolve il problema. Quindi lo ricordiamo, canale 252 in tutta Italia, l'audio di Radio Libertà arriva. Se avete il televisore smart vi parte anche automaticamente il video, ma non è detto che questo sempre accada. E ti dico un'altra cosa che forse non sai: attenzione all'orario. Perché? Perché in alcuni orari non c'è la diretta video su Radio Libertà, quando vanno le registrazioni o vanno le repliche in tarda serata, di notte, eccetera. Per cui a quell'ora si vede lo schermo con scritto Radio Libertà e basta. A quest'ora, chiaramente, se accendete il TV sul canale 252 e l'avete collegato ad internet, vedete il faccione di
Sammy Varinone, è minimo. Ciao ciao, sono io. E tra poco vedete anche i quotidiani. Grazie comunque per queste segnalazioni, grazie per tutti voi che cercate Radio Libertà in ogni modo. Sono dei gruppi d'ascolto simpaticissimi che si ritrovano anche per il caffè alle 8 del mattino ascoltando Sammy Varino. Siete fortissimi. Certo, non siamo solo in TV, siamo anche sulla banda DAB della radio, e quindi chiunque può andare in un negozio di elettrodomestici, comprare una radio. Oggi sono tutte DAB, non c'è da specificare. Schiacciando il bottoncino DAB, vedete, vengono fuori tutti i nomi delle radio. Dovete solo cercare Radio Libertà, siamo in ordine alfabetico. Anche sull'autoradio della vostra auto, se è un'auto degli ultimi anni, c'è la banda DAB. Poi chiaro, più veloce accendere il computer sul sito radiolibertà.net, dare un'occhiata pure al nostro sito che fa una controinformazione potentissima, aiutare Radio Libertà con una donazione di 5 euro attraverso carta di credito, è bellissimo. E poi c'è l'app di Radio Libertà che io ho scaricato sul mio cellulare ed è comodissimo, perché in qualunque momento schiacci l'icona Radio Libertà, ti parte l'audio, ma anche il video se volete. E persino chi va al lavoro, prende la metropolitana, magari deve stare 3/4 d'ora in metropolitana, con le cuffiette e gli auricolari, sentite il nostro canale. Sammy, i magistrati dicono che la politica non gli interessa. Allora io mi chiedo, quando qualcuno di loro smettono la loro professione, chissà perché si candidano, e guarda caso tutti o quasi nella sinistra. E allora non avremmo studiato come voi, ma l'anello al naso è già un po' che l'abbiamo appeso a qualche chiodo. È vero, i conti non tornano, caro mio, però qualcuno, dai, un Nordio a caso non è andato a sinistra. Ma De Luca non c'entra niente con la terra dei fuochi? Io credo di sì. Come osa questo ascoltatore? E poi c'è un audio sul cursore, sentiamo cosa dice. Ciao, buongiorno Sammy, sempre qui Salvatore dalla Germania. Ciao. Ormai assiduo ascoltatore. Grazie. Certe volte non vi mando messaggi, ma oggi voglio dire una cosa sola. Dai. Sì, è vero, qui in Germania è successo che volevano tutti i partiti aderire alla legge contro gli immigrati dell'AfD. Però alla fine si sono ritirati una parte, sono rimasti solo quei 2 o 3 partiti. È l'unica ragione che hanno votato, non perché vogliono fare questa legge, hanno votato perché hanno paura che l'AfD prenda il 35, il 36% alle prossime votazioni. Ecco perché hanno fatto questa se no la legge era dell'AfD. L'AfD voleva fare questa cosa e grazie a queste votazioni che hanno fatto in Parlamento ci è riuscita, se no per altro resto niente. Per quanto riguarda la Meloni, qui si stanno ridendo tutti, per come siamo in Italia, che siamo degli stupidi. Quando abbiamo una persona che ci sa governare, la buttiamo giù con la magistratura. Buongiorno e buona giornata. Grazie caro, hai detto bene. Danno all'Italia, o qualcun altro potrebbe scrivere domani sberleffo all'Italia. Buongiorno Giulio e Max. Chi è Giulio e chi è Max? Perché semplicemente non è di oggi questo messaggio, quest'altro è di oggi. Sammy, salvaci tu, te enjoy manda la Giubiana, Casati difende la tradizione, non inneggia la violenza sulle donne. Sì, è vero, i falò della Giubiana un po' da tutte le parti, ma a Cantù in modo particolare sono sotto accusa. Pensate, ora si parla di violenza di genere, proprio così. Stefano, so che è vecchio questo articolo, è del 29 dell'altro ieri, ma bisogna denunciare il nuovo fronte rivoluzionario della sinistra pidina brianzola. Da Cantù, zona Monza, Brianza, eccetera, arriva l'accusa al falò della Giubiana. Stando a loro, promuove la violenza di genere. Dopo aver impedito i falò di Sant'Antonio contro il cambiamento climatico, ecco la nuova polemica. In prima linea di difesa l'assessore di Briosco Antonella Casati con un comunicato stampa a 4 mani con Isabella Tovaglieri. Sì, ma abbiamo sentito anche sui social la nostra vecchia amica Aurora Lussana
ex direttrice del quotidiano La Padania, di Tele Padania, che giustamente dice: è una tradizione, si ride, si scherza. Perché? Perché il fantoccio che bruciano è di una donna che avrebbe tradito la città secoli e secoli or sono. Stiamo un po' esagerando adesso a dire che c'è violenza di genere, anche perché pensate che proprio la Tovaglieri ogni anno fa bruciare in un'altra zona, sempre qui al nord, un suo fantoccio, per dire ci sono ancora, no? Cioè, capisci che sono robe anche, ci siamo nel periodo carnascialesco anche, rompi palle a tutti i costi, questi di sinistra, su ogni argomento. Buongiorno Sammy, credo che sia chiaro che gli attacchi al governo siano un chiaro segnale mafioso dell'Europa verso l'Italia. Questa non l'avevo ancora sentita. La triste cosa è che non si ha il coraggio di tenere testa licenziando, pressando Mattarella e tirando dritto. Sì, Mattarella oggi qualcuno lo fa notare che silente, attento ma silente. Ieri sul Corriere Polito e Breda hanno sfidato il ridicolo leccando il culo a Mattarella in modo veramente schifoso. Mattarella in un paese normale sarebbe in galera per alto tradimento. Prendiamo le distanze chiaramente da questi messaggi poco ossequiosi, i nostri ossequi a Mattarella e complimenti per i 100 anni di governo, 10, ok, vabbè, d'altronde non c'era nessun altro e metteteveli in testa questa cosa, non c'era nessun altro, non si riusciva a votare nessun altro, sappiatelo. Buongiorno Sammy, pensa che invece noi certi personaggi non li abbiamo nelle torri di controllo, ma nelle redazioni dei giornali. Vero Gramellini e soci? No Fabio, ci mancherebbe altro, non scherziamo. Chiaro che un po' di cattivo gusto c'è stato il giorno immediatamente dopo la morte di questa gente che non c'entrava niente. Vediamo la colpa alla torre di controllo. Magari erano quelli che pilotavano l'elicottero, che stavano facendo voli di addestramento e non erano assolutamente addestrati. Insomma, diciamo, non è proprio di buon gusto. D'accordo io sul fatto che bisogna equiparare tutti quanti, molte ditte, ma anche che non c'entrano niente con la sicurezza, si è dovuto per forza assumere persone di varie categorie, dei disabili sicuramente, ma ben venga, però chiaramente i disabili forse non li metti in determinate posizioni, situazioni, li metti in centralino, li metti poi chiaro, c'è quello super laureato, eccetera, d'accordo, ma normalmente sono posizioni normali, Altre situazioni ancora, la polemica in passato c'è stato sul fatto di metterci ad assumere donne a tutti i costi perché ci vogliono donne, si assume chi merita, chi è capace. Anche la stessa cosa in politica. Quante volte si è fatto polemica sulle quote rosa? Poi lo sapete, oltre alle quote rosa, tra poco arriveranno anche le quote nere, le quote gay, ci sono già, of course, con sgravi fiscali, si assume. Ora passa tutto perché arriva Trump? Non lo so. Come dico sempre, la verità sta nel mezzo, quindi non bisogna tirare troppo né da una parte né dall'altra. Non è semplice, non è per niente semplice, anche perché se non tiri fai la fine di quello che non è né carne né pesce, capito? E questo sinceramente è l'ultima cosa che voglio essere nella vita. Sto leggendo i vostri messaggi e li sto anche ascoltando perché il prossimo è audio, arrivati al 340 6709 659. Sentiamo cosa dice questo qua. Buongiorno Sammy, sono Lorenzo da Como. Ciao. Volevo segnalarti che ci hai fatto sentire il delicatissimo pianista in Audi con anche una base di sottofondo della rassegna stampa, quella musichetta molto allegra. Quindi ma porco era tutto cane. un mix di era un musica mix delicata e non ce ne siamo accorti. È stata un'esperienza unica. Non ce ne siamo accorti, ti chiediamo scusa, probabilmente c'era inserito qualche altro canale che non arrivava in audio da noi, chiediamo scusa. Mattarella voluto e votato da Salvini, certo, perché ribadisco e discoriba, non c'era via di scampo, fatevi pure uno shampoo. Ultimo audio, poi torno in rassegna stampa, l'ultimo.
su questo fatto del torricontrollo, io mi ricordo molto bene che il giorno dopo un Milano-Zurigo che è caduto, io ho preso lo stesso volo che era caduto il giorno prima. Il problema della caduta di quell'aereo era che la torre di controllo lo aveva praticamente abbandonato e lui era talmente basso con la nebbia che si è scantato contro la collina. Infatti io passando con l'aereo ho visto proprio l'aereo sotto dell'incidente del giorno prima. Quindi le torri di controllo sono davvero postazioni importanti. Se abbandoni un aereo in un momento in cui c'è poca visibilità, poi era italiano, figurati allora cosa me ne fregava. Quindi appoggio Trump, devono esserci persone sveglie, intelligenti e responsabili. Grazie. Ritorno sui quotidiani e ritorno all'argomento che avevo abbandonato sul giornale. Stop migranti, AfD in festa, ira della Merkel sul Merz dopo il voto nel Bundestag. Il leader della CDU, ultradestra mai al governo. Scholz, non possiamo più fidarci. Orban, benvenuti nel club. Una nuova epoca inizia in Germania, scrive Francesco De Felice, con il partito di estrema destra AfD alla guida. Un trionfante Bernd Baumann, deputato della stessa formazione al Bundestag, nel celebrare un successo storico della sua forza politica. Per la prima volta dalla fondazione della Repubblica Federale Tedesca nel 1949, durante la seduta del Parlamento federale del 29 gennaio, una mozione è stata approvata con i voti dell'estrema destra. Un testo non vincolante proposto dai popolari per contrastare l'immigrazione illegale che ha infiammato una noiosa campagna elettorale in vista del voto anticipato del 23 febbraio. Crolla così il muro alzato contro AfD dagli altri partiti, già uniti nell'escludere ogni collaborazione con la destra radicale. Però avete sentito dal nostro ascoltatore, per non fargli prendere troppi voti, hanno loro tirato fuori questo argomento immigrazione facendo votare una cosettina, insomma, che doveva placare un po' gli animi a chi voleva votare destra alle prossime elezioni. Una vittoria della democrazia, secondo la candidata cancelliera di AfD, Weidel. A fare da ariete sono stati i popolari di CDU e CSU, che a 10 anni dalla crisi dei migranti del 2015 hanno seppellito il moto merkeliano "ce la faremo" a gestire l'immigrazione. Con il sostegno di AfD, CDU e CSU sono riusciti a far passare una mozione che chiede controlli permanenti alle frontiere e il respingimento dei migranti sprovvisti dei documenti di ingresso, senza eccezione per i richiedenti asilo. Attenzione, io penso il respingimento uguale deportazione, chiaramente, dove? Qui da noi, da dove sono arrivati. Per gli immigrati irregolari il testo invoca espulsioni quotidiane, detenzione a tempo illimitato fino alla deportazione. Una svolta radicale dal benvenuti rifugiati, vi ricordate, approvata con il sostegno determinante dell'estrema destra. È chiaro, i rifugiati ne sono arrivati tantissimi ai tempi, sono arrivati quelli specializzati, quelli che lavoravano e onestamente. Poi hanno cominciato ad arrivare le schifezze, diciamolo, senza giri di parole, le schifezze, arrivati lì soltanto per spacciare, rubare, violentare, quelli che noi abbiamo da sempre, perché da noi quelli specializzati non sono mai arrivati. Giustamente la Germania ora comincia a averne piene le scatole e decide di rimandarli indietro. Rimandarli dove? Da noi. E allora cosa facciamo noi qua in Italia? Il 17 maggio organizziamo un Remigration Summit. Milano vuole cacciare il raduno razzista. La manifestazione è ispirata alle idee dell'ultra austriaco Sellner, che poi è quello, la remigrazione, è quel termine che abbiamo lanciato proprio noi della Lega. È programmato dove che vado? Il prossimo 17 maggio, il primo Remigration Summit europeo. La manifestazione si ispira alle idee di Martin Sellner, 36 anni, attivista di estrema destra austriaco, che ha parlato di remigrazione prima che il neologismo diventasse un tema concreto della campagna del neoeletto presidente americano. Il termine si riferisce all'idea
l'idea di una migrazione al contrario, ovvero dall'espulsione degli stranieri dal territorio europeo, chiaramente per un buon motivo, aggiungo io. A sostenerlo qui in Italia c'è una campagna di finanziamento online sulla piattaforma Give&Go, organizzata dall'attivista Andrea Ballarati, fondatore dell'associazione Azione Cultura Tradizione, che ha raccolto in un mese 2.662 euro, pochine, vabbè. Per partecipare al raduno bisogna pagare un ticket da 25 euro, la location precisa è ancora ignota. Chiaramente, immediato l'allarme del PD, che ha lanciato una mobilitazione di piazza proprio quel giorno, il 17 maggio, con i giovani democratici che hanno raccolto in pochissime ore 2.300 firme per impedire che si tenga l'iniziativa. Chiediamo alle istituzioni di impedire questa celebrazione dell'odio e a tutte le forze democratiche a dire no a questa giornata, incita Alessandro Capelli, segretario PD Milano Metropolitana. Se infatti le idee di Sellner continuano a trovare seguito, come dimostra l'organizzazione dell'evento, sono diversi i paesi che lo hanno bandito per limitare la sua influenza. La Germania gli ha vietato per 3 anni l'ingresso, la Gran Bretagna lo aveva già fatto, la Svizzera lo ha fermato durante un evento in cui doveva esporre le proprie idee sulla remigrazione e poi espulso per assicurare la sicurezza pubblica. Gli Stati Uniti gli avrebbero negato l'ingresso per i suoi presunti legami con il gruppo che organizzò l'attentato nella moschea di Christchurch in Nuova Zelanda. Secondo alcuni media sarebbero 87 le istituzioni finanziarie che lo hanno inserito nella blacklist, eppure, nonostante i tentativi di censura anche dai social, il suo carisma non scema. Le strategie per praticare la deportazione di massa per immigrati ci inorridiscono e la nostra città, medaglia d'oro della Resistenza, non può essere il palcoscenico di questo raduno tra suprematisti bianchi xenofobi, condannano i sentinelli. I sentinelli, oh mamma, me li ero dimenticati. Anche la data scelta pare essere una sfida politica, è la giornata mondiale contro l'omofobia. Ma è un caso, state lì a guardare tutto. Una cosa terribile su cui tutta la città si deve esprimere in modo molto deciso, ha puntualizzato il sindaco Sala a Milano. Nessuno di noi immagina di poter vivere in una realtà in cui anche rispetto ai fenomeni di immigrazione non ci siano forme di controllo, non ci siano modalità per rimanere nel mondo delle regole. Per queste espressioni fanno veramente spavento. Stiamo vedendo che il comune può fare qualcosa per impedire che si tenga questa manifestazione. E insomma, ma che cosa? Repubblica questa? Ah no, è il Giornale. Vabbè, e quindi Remigration Summit il 17 maggio. Io ci volevo andare, ma qui mi sa che non ce lo lasciano fare. Niente da fare. Razzista di un Semivarin. Che ne pensate? Datemi un vostro cenno. Siete con noi o contro di noi? No, sto scherzando. 340-6709-659. No, siccome anche la Lega ha lanciato per la prima volta qui in Lombardia e a Roma in Parlamento questo termine, chiaramente, se è una cosa di razzisti cattivi non ci andiamo, ma se è un qualcosa che se uno non rispetta le leggi italiane lo rimandiamo a casa sua, ma io ci vado molto volentieri. Sedicenne partorisce in casa con la madre, bebè morto sul balcone. Accoltellato a 19 anni davanti alla stazione per il suo monopattino. Pizzaiolo ucciso, ergastolo al boss. Questa è la pagina 18 del quotidiano Il Giornale, che molliamo per andare sul resto del Carlino. Meloni, indagarmi è un danno all'Italia. Ma poi, naturalmente, andiamo subito all'interno di QN Resto del Carlino, perché c'è la cronaca e all'interno della cronaca la vicenda della ragazzina adescata, la stiamo seguendo in questi giorni, il suo professore, questa 13 anni, sono andati avanti per mesi a scriversi messaggi troppo forti, impossibili, che non si capisse che c'era qualcosa che non andava. Beh, è stato denunciato, indagato, Gneniero, ieri era ancora lì che insegnava
alla bambina di 13 anni in terza media. Abbiamo fatto un casino della miseria, per fortuna. Finalmente, ragazzina adescata, sospeso il prof indagato. Roma mandi gli ispettori. La decisione dell'ufficio scolastico regionale, dopo mesi si è svegliato, per il docente c'è lo stop in via cautelativa e con effetto immediato. Da oggi non sarà più in classe. L'avvocato della famiglia chiede l'intervento del ministro Valditara, cioè ieri era ancora lì che parlava insegnando, guardando negli occhi alla sua ragazzina preferita. No, ci aveva di fianco l'insegnante di sostegno, che controllava se mica prendeva ancora in mano il cellulare per scrivergli qualcosa. Che schifo. Vado avanti, questo su QN, quotidiano nazionale, ne parla soltanto lui. Il Tempo, sotto attacco, titolo principale, ma all'interno ci si occupa della terra dei fuochi. A pagina 4, la Corte di Strasburgo si sveglia dopo 20 anni e arriva la condanna per l'Italia. Mette a rischio le persone, troppe informazioni coperte per anni dal segreto di Stato. Guarda qui quanta pattumiera, quanto schifo. L'intervista a Maurizio Patriciello, il sacerdote anticamorra, ritiene come sull'emergenza qualcuno non abbia fatto il proprio dovere, ma va, i medici che denunciavano furono chiamati ciarlatani, la regione chieda perdono. Fatto sta, insomma, che cani e porci ci hanno nuotato in questa pattumiera che bruciava e come per altri problemini, chissà perché mi viene in mente la questione palestinese, ma non c'entra un cazzo, per decenni abbiamo lasciato andare. È vero? E adesso cosa ci puoi fare? Questi vanno avanti ancora, la camorra c'è e come? Che succederà? Abbiamo 2 anni per decidere qualcosa. Intanto, l'ultima follia UE. Salis, l'occupante, ora è a Bruxelles e si occupa di case. L'eurodeputata festeggia, mai più gente senza alloggi. Isabella Tovaglieri della Lega, ma che meniamo a fare? È un titolo che non ma che memiamo a fare? Memiamo, quindi è un verbo meme, fare meme praticamente, ok? È un po' difficile da comprendere. Cristian Campigli forse non l'ha fatto lui questo titolo. No, non siamo su scherzi a parte, anche se sarebbe lecito pensarlo. L'europarlamentare di Bruxelles ha ospitato una delle più esilaranti interpretazioni del teatro dell'assurdo che la recente memoria ricordi. Una situazione grottesca, persino per un'organizzazione priva di una Costituzione comune, di una politica estera concertata, ma attenta a emanare leggi sul colore dell'insalata, sulla curvatura dei fagiolini, sul diametro delle mele. Forse solo quello, ragazzi, siamo rimasti un po' indietro però. La madre di tutti i paradossi, un assoluto non senso paragonabile alla designazione di Dracula come presidente dell'Avis. Ilaria Salis ha pubblicato ieri un nuovo post con tanto di immancabile foto sui propri profili social, con il quale è tornato al suo primo intramontabile amore, le case, quelle che non devono essere pagate, sia ben inteso. Sì, è entrata proprio nella commissione case, ma che memiamo a fare? Difficile da capire, ma qualcuno di voi ci arriva. Intanto io mi fermo, sono le 8:30, riprendiamo tra poco la rassegna stampa e riprendiamo dai vostri messaggi. CQ, scrivete 340 6709 659. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Il meteo.it presenta le previsioni del giorno. Ultimo giorno di gennaio all'insegna di piogge al centro-nord, neve sulle Alpi oltre i 1000 metri, mattinata cieli grigi e fenomeni sul nord-ovest e in Toscana, in estensione verso il nord-est. Meglio al sud, qui anche con schiarite e temperature miti. Nel pomeriggio ancora perturbazione atlantica al centro-nord con precipitazioni sparse, asciutto e anche soleggiato altrove. Temperature in leggero aumento, per ora è tutto da ilmeteo.it, dove il fa la differenza anche nella nostra app. Un saluto da Lorenzo Tedici. Avete ascoltato le previsioni del giorno.
Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Un saluto care amiche, cari amici, cari ascoltatori di Radio Libertà da Alberto Acerbis. Allora, in questo periodo uno dei prodotti più richiesti che abbiamo è la nostra soluzione alla bava di lumaca, il nostro integratore alimentare Bronco Free. Bronco Free non è un prodotto industriale, non contiene il lattosio, il glutine, il saccarosio, gli OGM e i coloranti. Ma che cos'è Bronco Free? Bronco Free è un integratore alimentare che serve per calmare la tosse grassa, la tosse secca, fluidificare il catarro per facilitare l'espettorazione. La presenza del timo, della verbena, dell'altea, del papavero fanno di Bronco Free un prodotto straordinario. Ricordo, ve lo dico subito per evitare problemi, che non è un prodotto industriale, quindi non è che uno ce l'ha dando un calcio alla siepe, ok? Escono fuori già fatti. Nel Bronco Free la presenza importante della bava di lumaca, del mucopolisaccaride e tutti i suoi principi attivi, che ormai si sa da anni le proprietà straordinarie del mucopolisaccaride. I principi attivi servono per calmare la tosse, ma in modo particolare per fluidificare il catarro e facilitare l'espettorazione. Si prende prima di coricarsi o al bisogno. Lo possono prendere tutti. Ricordo, è un prodotto naturale, un successo che ormai noi abbiamo testimoniato da 18 anni. Però state attenti bene all'offerta, questo è il momento per ordinarlo. 3 flaconi di Bronco Free a casa vostra, il trasporto non lo pagate, dicendo io ascolto Radio Libertà, 59 euro. 59 euro. E se chiamate adesso lo 030 68 40 408 con i 3 flaconi di Bronco Free, un bellissimo e utilissimo regalo per voi. Quindi chiamate adesso subito 030 68 44 08 oppure visitate lecatier.it. Ciao! Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio.
Beh, ogni tanto facciamo gli strappi alle regole, facciamo capire che c'è del buono anche nella musica in questi anni. Questo ormai è diventato un pezzo storico dei Sugar Free, Kleptomania, con il buongiorno rinnovato da parte di Sammy Varin, Simone in regia, e buongiorno naturalmente a tutti voi che avete acceso la radiolina per tenervi compagnia mentre studiate, pulite, lavorate. Beh, il bello del Sammy Varin è che in questa rassegna stampa mantiene un certo ritmo, saltella baldanzosamente da un quotidiano all'altro e vi fa capire un attimo che aria tira sui giornali quest'oggi. A pagina 5 del quotidiano Il Tempo dicevamo l'ultima follia dell'Unione Europea è dare a Salis la commissione case a Bruxelles, e la Lega ha fatto questo tweet praticamente sui social utilizzando questo termine che ho fatto fatica a capire, ma poi alla fine ci sono arrivato. Dopo la notizia della commissione Salis, la Lega ha ritwittato il post della Salis con un commento ironico: Ilaria Salis in commissione casa, cosa memiamo a fare? Difficile, un primo approccio. Memiamo è un neologismo, un verbo che fa riferimento ai meme, elemento culturale che si propaga per imitazione da un individuo a un altro e può assumere la forma di un'idea, un'immagine, una persona, uno stile, un comportamento, o si diffonde tramite i mezzi di comunicazione di massa. Un modo come un altro per sottolineare la bizzarria messa in essere dall'esponente di AWS. Quest'ultima ha in più occasioni sottolineato come occupare un alloggio non proprio sia un reato, come previsto dal codice penale, ma rappresenti una forma di lotta politica. Chi entra in una casa disabitata prende senza togliere a nessuno, se non al degrado, al racket, ai palazzinari. Vivere una casa occupata non è qualcosa da furbetti, ma è logorante, perché fa vivere quotidianamente nella paura che ti vengano a svegliare e ti buttino fuori di casa, o di ritrovare tutte le tue cose sul marciapiede al ritorno dal lavoro. È il virgolettato della Salis. La sgangherata uscita di ieri dell'ex ospite delle Patrie Galere ungheresi è stata oggetto anche di una nota di Isabella Tovaglieri, europarlamentare della Lega, componente della commissione speciale sulla crisi degli alloggi in Unione Europea. Per la neonata commissione speciale parlamentare sulla crisi degli alloggi in Unione Europea, chi meglio di qualcuno che da sempre difende e rivendica il diritto a occupare le case dei cittadini? È tutto vero. Al Parlamento Europeo la deputata di estrema sinistra Ilaria Salis, il cui nome più volte nelle cronache è stato accostato alle occupazioni abusive, siederà nella commissione casa. Sembra uno scherzo, ma non lo è. È evidentemente tutto possibile a Bruxelles, dove chi è accusato di crimini violenti diventa europarlamentare, dove chi è accusato di aver occupato abitazioni diventa membro in commissione casa. Benvenuti in Europa, ne parla quest'oggi il quotidiano Il Tempo, che naturalmente a pagina 7 riprende anche la notizia dalla Svezia. Bruciò il Corano, ucciso, e scoppia la rivolta di chi imita il suo gesto. Subito sotto, oggi sul Tempo, l'intervista a Suad Sbai, scrittrice politica italiana di origine marocchina, più volte minacciata di morte della Lega, anche io vittima della fatwa per aver denunciato l'estremismo. In difesa delle donne, tantissime musulmane in Italia soffrono, vengono massacrate, uccise, murate e infibulate. Suad Sbai, da sempre ospite sulle frequenze di Radio Libertà. Andiamo su Repubblica. Oltre al titolone "Giudici Meloni alza il tiro", all'interno a pagina 7 la battaglia delle sovrintendenze. Giuli stoppa il blitz di Salvini, una roba un po' tecnica ma a qualcuno potrebbe interessare. La Lega tenta l'assalto al decreto cultura abolendo il parere vincolante e scoppia la lite tra i due ministri. La trovate a pagina 7 del quotidiano Repubblica, dove invece resto per andare a pagina 12. La notizia dalla Svezia: ucciso in diretta social l'uomo che bruciò il Corano, sospetti su uno stato estero. L'iracheno Momica, che provocò una crisi internazionale, abbattuto in casa. Era nato in Iraq,
si era rifugiato in Svezia, sognava l'America, ma l'Odissea di Sawan Momika, il controverso e irrequieto profugo cristiano diventato famoso in tutto il mondo nel giugno 2023 per avere messo della pancetta nel Corano e averlo poi bruciato davanti alla principale moschea di Stoccolma, scatenando così l'ira delle piazze medio orientali, è finita alle 23 di mercoledì, quando è stato ucciso a colpi di pistola nella sua casa a sud-est della capitale svedese. Un omicidio che è arrivato poche ore prima che Momika venisse giudicato da un tribunale per incitamento all'odio e che riapre nel paese il dibattito sulla libertà di espressione e quello sulla sicurezza, con il governo di centrodestra impegnato da mesi a cercare di mantenere le promesse della campagna elettorale. 5 persone sono state arrestate, vivono nella zona e tra di loro ci sono anche un padre e un figlio ventenne di origine siriana. Il primo ministro Kristersson ha detto che i servizi di sicurezza della SAPO sono profondamente coinvolti nelle indagini perché esiste il rischio di un legame con una potenza straniera. Tradotto, dietro l'omicidio c'è l'Iran o solo dei lupi solitari del fondamentalismo islamico ed è ipotizzabile un collegamento con le famigerate gang? Tutti punti interrogativi che chiaramente vedremo di comprendere. Restiamo a parlare di immigrati, siamo su Repubblica d'altronde, a pagina 17 il reportage. Cosa succede in Albania? Nel bunker dei migranti realizzato da Roma, l'Albania, virgolettato, l'Albania una trappola, non lasciateci qui. L'inviato Davide Carlucci naturalmente riprende tutto il film degli ultimi giorni, l'arrivo martedì di 49 migranti, tra cui bengalesi, gambiani, egiziani, arrivati nel porto albanese di Shengin e trasportati dalla Cassiopea della Marina Militare Italiana. I fragili, dopo un primo screening, sono stati dirottati in Italia 5 migranti, 4 minorenni, 2 del Bangladesh, 2 del Gambia, un ivoriano vittime di tratta. Terzo, oggi i giudici della Corte d'Appello di Roma decidono il destino dei migranti portati in Albania, esprimendosi sulla richiesta di convalida del trattamento. A Jader sono rinchiusi 44 portati dalla Cassiopea. Non c'è vera assistenza legale, scrivono. Chi sta facendo questo articolo ha ritirato questa dichiarazione, staremo a vedere. Poi c'è Piantedosi, hub fuori dall'Europa per i rimpatri, via dall'Europa il prima possibile tutti i migranti che non hanno diritto all'asilo, deportandoli provvisoriamente in paesi terzi, in hub dove tenerli fino a quando non si riuscirà a rispedirli a casa loro. Il modello Trump, plasticamente reso dall'immagine dei migranti in manette fatti salire su un aereo diretto in Messico e ora dall'idea di rinchiuderli nel carcere di Guantanamo a Cuba, fa breccia anche in Europa. Signori, da Varsavia il ministro dell'interno Piantedosi rilancia l'idea di allontanare dal territorio europeo le migliaia di migranti che nessun paese riesce a rimandare indietro. Realizzare in stati terzi hub europei per la gestione delle procedure di rimpatrio verso il proprio paese d'origine. Questa è la proposta che Piantedosi ha rivolto al Consiglio della Giustizia e degli Interni per superare l'impasse che anche nel 2024 ha impedito il concretizzarsi di 3 espulsioni su 4. Su 200.000 decreti di espulsione, appena 50.000 sono stati in rimpatri effettivi. All'Europa l'Italia chiede anche di adottare il modello Albania, anticipando al 2025 il patto migrazione e asilo con l'adozione delle procedure accelerate di frontiera. Questo a pagina 17 del quotidiano Repubblica. Qui Parlamento. E qui la voce di Sammy Varin che ha piacere di telefonare alla senatrice della Lega Stefania Pucciarelli. Buongiorno. Buongiorno anche alle persone che ci stanno ascoltando. Grazie Stefania. Cambiamo argomento per qualche minuto, ma l'argomento che ci proponi è assolutamente tosto e riguarda il nostro futuro. Presidente della Commissione straordinaria per la tutela e la promozione dei diritti umani, Stefania Pucciarelli è intervenuta a un convegno sull'intelligenza artificiale, che è un qualcosa che ci entra, ci esce nella vita di tutti i giorni,
ma sappiamo che questo è soltanto l'inizio e il bello, speriamo il bello, deve ancora venire. Di cosa hai parlato e che cosa hai tratto da questo convegno? Stefania. Allora, di per sé è stato molto interessante, tra l'altro è stato organizzato dal Garante della Privacy nella giornata europea dei dati personali. Diciamo di per sé è un mondo che vediamo che sta comunque correndo ad una velocità mostruosa. Gli impatti della nuova applicazione, del nuovo sistema dell'intelligenza artificiale iniziano ad avere comunque anche dei risultati molto positivi, per esempio anche in ambito sanitario abbiamo visto che riescono in 30 secondi ad individuare quello che può essere un potenziale infarto, in modo particolare nelle cure per quanto riguarda le patologie cardiache, di fatto hanno dei risultati enormi. Si pongono poi comunque dei quesiti perché di fatto nell'applicazione vi sono poi comunque dei vuoti che devono essere colmati da quello che è una nuova regolamentazione, della nuova legislazione che deve andare ad agire su quelle che sono le criticità che di volta in volta emergono. Quello che è invece un po' il tema legato ai diritti umani è il pericolo che attraverso quella che può essere l'elaborazione dell'algoritmo e quella che può essere la profilazione vi possano essere dei condizionamenti e di conseguenza anche comunque delle disparità di trattamento, una violazione dei diritti umani in generale. Quindi c'è una massima attenzione, tra l'altro è proprio cronaca di questi giorni dell'inserimento nel mercato di DeepSeek, che è la nuova intelligenza artificiale cinese, che tra l'altro a differenza di ChatGPT è a titolo gratuito per quelli che sono i livelli superiori. Il problema di fondo è che come ChatGPT e come le altre intelligenze artificiali, nel momento in cui tu vai ad agire con questa nuova tecnologia, tutte quelle che sono le interconnessioni vengono trattenute in una database, quindi da lì il pericolo della profilazione è veramente alto. Il garante della privacy, che all'epoca già nel 2023 aveva avviato un'istruttoria su ChatGPT per il rischio legato al trattamento dei dati personali e al rischio che riguardava la mancanza verifica su quello che era il tema legato alla minore età. L'istruttoria ha avuto la conclusione dell'iter a dicembre, ha portato a una sanzione di 15 milioni di euro a OpenAI, che è in pratica la proprietaria di ChatGPT, e l'obbligo di una campagna informativa di 6 mesi proprio per l'utilizzo di ChatGPT. Oggi la notizia che il garante della privacy si era prontamente attivato anche per DeepSeek, di fatto ha bloccato l'utilizzo di questa nuova intelligenza artificiale in Italia, ma proprio per una garanzia di capirne i contenuti e le ricadute, perché il problema reale è che il detentore di questa nuova tecnologia potrà veramente andare ad incidere sulla vita dei cittadini e in modo particolare penso anche effettivamente ai minori. I rischi sono molto alti, quindi deve esserci una massima attenzione su tutto quello che è l'utilizzo di queste nuove tecnologie che, ripeto, possono essere un valido supporto ma devono essere gestite, perché è una creatura umana e quindi l'umano deve anche creare il perimetro entro il quale poterla far lavorare. E questa è la fotografia che scatta Stefania Pucciarelli di questo momento di transizione verso l'intelligenza artificiale che, e dobbiamo ricordarlo, non ha un cuore, ma deve ricondurre però, certo, a qualcosa di umano che siamo noi. Ringraziamo la senatrice Stefania Pucciarelli. Stefania, come sempre, grazie della gentilezza e buon lavoro. Grazie a voi, buon lavoro a tutti e buona giornata. A presto. Qui
Parlamento. E qui la voce di Sammy Varin che torna in onda con la rassegna stampa. Buongiorno, buongiorno, buongiorno a chi mi sta dicendo buongiorno, buongiorno a chi ci ascolta da casa sul canale 252 del televisore, buongiorno a chi è in auto, dai che è venerdì, siamo alla fine del mese, buon mattino a chi è in giro per l'Italia e ci ha scoperto girando nella banda DAB dell'autoradio. Ricordate che il segnale di Radio Libertà sulla banda DAB dell'autoradio è nazionale, vuol dire che da Milano ci ascoltate andando verso Bologna, scendendo verso Firenze, giù, Napoli, non ci perdete mai, fate la prova, se avete amici magari che girano per lavoro ditegli, prova a schiacciare Radio Libertà sulla banda DAB e vedi se non la perdi mai. Mai! La Stampa, Meloni sfida i giudici, vogliono governare il virgolettato, ma all'interno, signori, e me lo perdo, a pagina 7 c'è Pierluigi Bersani che riprende la frasettina del Fatto Quotidiano, o meglio, il Fatto Quotidiano che riprende quella di Bersani. Dalla Premier, vittimismo modello Trump, e poi appunto la ministra è come il marchese del Grillo. L'ex segretario del PD, avevamo l'occasione di dire alla Libia sì ad accordi ma non a qualunque prezzo. La titolare del turismo, la punta dell'iceberg di un atteggiamento, comandiamo noi e voi state zitti. Su MPS Mediobanca i privati sono su 3 tavoli, per loro è win-win, come avere un maiale fatto tutto di prosciutti. La giustizia, le carriere separate porteranno la politica a decidere la priorità dei reati. Il centrosinistra, arrivare al voto senza costruire qualcosa di condiviso è un errore drammatico. E poi naturalmente la citazione del film con Alberto Sordi, Il Marchese del Grillo, un film del 1981 diretto da Mario Monicelli, ambientato nella Roma dei primi dell'Ottocento. Il Marchese del Grillo, con ironia e sarcasmo, si fa beffa del popolo in virtù della sua nobiltà. Voi siete voi, quella roba lì, andatevi a cercare su YouTube la frasettina, però è roba vecchia, ragazzi. È chiaro che Bersani non è certo un giovinotto che si metteva a citare Fedez. Giriamo pagina. Oh mamma mia, sì, perché poi si parla anche di tutti questi rapper, della menata, della Ferragni che ha tirato fuori la storia di tradimenti per coprire, effettivamente è vero, le sue menate giudiziarie, e adesso siamo tutti lì a dire ma chissà davvero Fedez l'ha tradita prima del matrimonio. Signori, ci sono altre preoccupazioni. A Roccaraso sono tutti lì che guardano la strada perché domani è sabato, ragazzi. Paura e delirio a Roccaraso, scrive La Stampa quest'oggi a pagina 19, un ambiente bellissimo, solitario e fragile, messo in pericolo da decine di migliaia di arrivi, ma anche una ritrosia che non aiuta a organizzarsi e a pretendere che la sostenibilità prevalga su tutto, scrive Donatella di Pietrantonio quest'oggi sul quotidiano La Stampa, con una bellissima foto di Roccaraso praticamente invasa da migliaia di sciatori, chi mangia, chi beve, chi piscia, tutti arrivati da Napoli e dintorni perché c'era lo sconto. È chiaro, a noi che abitiamo sulle terre alte non piace mostrarci al mondo, ci teniamo le nostre bellezze segrete e nascoste, e se qualcuno arriva da fuori, spesso per caso perché ha già consumato i luoghi più esposti, ci piace che resti incantato. Fino all'estate scorsa me la sono sempre presa con noi abruzzesi per questa ritrosia. Mi sembrava ingiusto che fuori di qua tanti non sapessero, non vedessero una volta nella vita l'altopiano spaesato di Campo Imperatore, il prezioso ciclo di affreschi medievali nell'oratorio di San Pellegrino. Ma chi vuoi che sia andato a vederli? Ma va, possibile, mi chiedevo, che non riusciamo a credere in un turismo sostenibile, verde e lento, il turismo lento, ma se me la prendevo con il nostro atavico sottrarci, quel ripiegarci su noi stessi, che è l'incapacità a commerciare con l'esterno impastata con la protezione di ciò che da sempre ci appartiene e definisce in quanto comunità. Mi affanavo a spiegare, trovandomi all'estero per lavoro, dov'è l'Abruzzo, questo sconosciuto, all'altezza di Roma, ma sull'altro mare, Adriatico. E vabbè, adesso la mena troppo sta Donatella di Pietrantonio, chiedo scusa, si sta a scherzare, però
Alla fine sono arrivati migliaia di personaggi da Napoli e dintorni, i pullman sono arrivati, ce li ha mandati TikTok, domenica scorsa hanno scaricato oltre 10.000 persone in più sulla neve, ma io dico qualcuno si sarà anche preso una cioccolata, mi dicono che costasse 8 euro ogni cioccolata, qualcuno ci ha pure guadagnato, dai, e non meniamola. Vorrei credere in una crescita virtuosa, ma non so se siamo capaci di trovare quel sottile equilibrio tra sviluppo e difesa della natura. È chiaro che adesso l'influencer Rita De Crescenzo prevede nel weekend un'altra invasione e però questa volta i bus saranno contati, li contiamo quanti entrano a Roccaraso. Speriamo naturalmente che non siano tutti napoletani, nel senso cattivo del termine, dai, si scherza, che siano un po' più attenti. Chiaro che se c'è un solo VC chimico, la pipì da qualche parte dobbiamo farla, eh? Santa polenta, santa pipì. Giriamo, certo, lo so, che ore sono? Giusto, è arrivata Sveva, sono le 9 del mattino, buongiorno, certamente tra poco mi fermo. La verità, tra Lovoi, Ligotti e Mantovano, l'ombra dell'uomo che sciolse il bimbo nell'acido. L'avvocato che ha denunciato mezzo governo patrocinava Brusca, sì, lo ha difeso, gestito come dichiarante dall'allora procuratore di Palermo, ma il legale pretendeva la parcella dovuta a chi difende i pentiti e sottosegretario all'epoca al Ministero dell'Interno gliela negò. Subito sotto, incredibile, dopo la guerra l'Unione Europea pensa di riprendere a comprare il gas da Mosca. Secondo il Financial Times, nelle trattative per la chiusura del conflitto ucraino entrerà pure la ripresa di forniture dirette dalla Russia. E che c'è di strano, dico io? La scienza sul Covid aveva solo opinioni, per decidere il lockdown prendevano lo Xanax, clamorose ammissioni in commissione Covid, inutile la discussione su morti di o col virus. Ragazzi, quello che non facevamo qui in Italia, erano morti tutto quanto per il Covid, chiunque se moriva di qualunque malattia ma era positivo al Covid è morto di Covid. Che schifo, gli unici al mondo a non fare questa differenza. Sempre in prima pagina sul quotidiano La Verità, Ferragnez corna in piazza per coprire i processi, proprio così, sfogoni su Instagram per dare all'ex marito Fedez del fedifrago dopo le rivelazioni a orologeria su presunte infedeltà sganciate da Fabrizio Corona. Così Chiara Ferragni ha saputo trasformare il giorno del suo rinvio a giudizio per il Pandoro Gate nel giorno delle chiacchiere sulle sue corna, che sono certo per noi più interessanti del Pandoro Gate. Facciamo un po' schifo anche noi? No, perché se i giornalisti hanno fatto questa roba vuol dire che sapevano molto bene che noi l'andavamo a leggere. Ah già, tocca a me, è vero, vi devo cantare una canzone, dimenticavo. Sono pronto a cantare? Allora, dunque, io mi posiziono un attimo, certamente. Ma che stai a di, Sammy Varin? Ma che stai a di? Non canto mica! So che siete pronti ad alzare il volume. No, c'è la presentazione dell'artista delle ore 9, che è Aurora Tommasini. Ciao, sono Aurora Tommasini e questo è il mio nuovo singolo Il blu che resta. Vi lascio un pezzetto di me, spero vi piaccia. Un saluto e un abbraccio a tutti gli ascoltatori di Radio Libertà.
Che ne pensate? Niente male, è vero. Brava Aurora Tommasini. Oh, compleanni, matrimoni, feste, sagre, ma lei canta ovunque, nei locali, sul palco, in spiaggia, nei chioschi, anche come artista di strada. Ragazzi, cercatela, Aurora Tommasini. La sua nuova canzone si intitola Il blu che resta. E io naturalmente saluto e ringrazio gli artisti indipendenti in ogni campo, non soltanto cantanti, cantautori, chi emoziona ancora con la musica, ma anche autori, chi scrive romanzi, i registi cinematografici, chi balla, chi fa spettacolo, chi ha ancora qualcosa da raccontare è il benvenuto nelle trasmissioni di Sammy Varin, a partire già dalla rassegna stampa, ma anche poi più avanti, dalle 11 a mezzogiorno, ogni mezz'ora io faccio una pausa di qualche minuto con un artista indipendente. Se avete qualcosa da raccontare, scrivete a sammy.varin@radiolibertà.net. 6 minuti dopo le 9 del mattino, tranquilli, c'è ancora Sammy Varin. Ho ancora qualche minuto di rassegna stampa, ma poi apriremo le linee allo 0292947222 per sentire dalla vostra viva voce qual è il commento alle notizie del giorno, e tra poco leggo anche i vostri WhatsApp arrivati al 340 6709 659. Prima però, giustamente, La Verità, pagina 9, lo dice: la Ferragni mette le corna in piazza e nasconde le magagne giudiziarie. Oh, e almeno uno che ha il coraggio di dirlo, Giorgio Gandola. A ridosso del rinvio a giudizio dell'influencer per il Pandoro Gate, lei e l'ex marito fanno volare gli stracci per interposto Corona su presunta infedeltà, e il pubblico si concentra su quello, con tanti saluti ai processi. Lunghi post di Chiara in cui attacca il rapper e rivendica di aver resistito sino allo stremo solo per i figli, e noi che li guardavamo su Instagram. La cosa bella è che sta menata non finirà, perché lo sapete, Fed da Sanremo farà un bel duetto con Marco Masini cantando Bella stronza, ma volendo possono anche fare un mix con Vaffanculo, volendo, tutti storici pezzi di Marco Masini che già ai tempi ci chiedavamo, ma bisogna proprio trasmetterle ste cose, e ce lo chiedevamo a Radio Italia. Adesso ti immagini, si mette ancora di peggio, Libero. La rabbia e l'orgoglio di Giorgia. I giudici vogliono governare. Questo è l'imponente titolo di quest'oggi del quotidiano Libero. La rabbia e l'orgoglio di Giorgia. Premier all'attacco sull'inchiesta, indagarmi un danno alla nazione. Altra tiritera che però è potente, è un danno alla nazione e a tutti noi che crediamo nel lavoro di questo governo. Se a certe toghe piace la politica, si candidino. Quello della procura è un atto voluto, io non mollo. Gli italiani con la Meloni, boom sui social, oltre 250.000 follower guadagnati. E anche qui è una cosa brutta, però alla fine uno va a dire, va a cercare la Meloni, va a cliccare per seguirla. E vado all'interno, certo, poi naturalmente i richiami delle notizie dove vuoi che vadano, sulla Salis. Che beffa la Salis in commissione casa. Ieri occupava, oggi puntini Alessandro Gonzato. Ma anche questa è bella, inaugurazione a Carrara, ci mancava la statua per Che Guevara. Susanna Barberini invece ci riporta a Roccaraso. Roccaraso prova a fermare l'invasione dei napoletani. Oh, solo 100 bus potranno entrare, ragazzi, e ti immagini, sarà la corsa dell'autobus, chi va più veloce, dai che arrivo prima io, dai che possiamo entrare, e gli altri parcheggeranno fuori, si faranno un pezzo a piedi, va bene. Pagina 7, la Salis occupa la commissione casa. In Unione Europea Ilaria si dedica agli alloggi che prima invadeva. Mi batterò come sempre ho fatto, anche il PD festeggia. Ma a tirare la mia attenzione è questo articoletto piccolo sui migranti che dice:
Ora Prodi insulta la Calabria. Un'uscita di Romano Prodi nella trasmissione Di Bella sul 28 su TV 2000 infiamma la Calabria. Il centrodestra va all'attacco dell'ex premier perché a una domanda di Antonio Di Bella sui centri per rimpatri costruiti dall'Italia in Albania, Prodi ha criticato il governo Meloni e poi ha aggiunto: lo stesso campo, se lo volevano fare, non si poteva fare in Calabria, così tra l'altro si dava lavoro a delle persone in zone che ne avevano bisogno. Perché in Albania? Non ha alcun senso, si spende di più, ci sono traffici internazionali, si fanno costruzioni che poi rimarranno in Albania, ci sono costi di trasferta. È andato avanti Prodi per dire: abbiamo mandato gli immigrati all'estero, non c'era nessun bisogno. Quello che penso, ha aggiunto Prodi, è che è stato proprio un fatto di propaganda. È arrivata la replica del sottosegretario all'interno Vandaferro, coordinatore di Fratelli d'Italia in Calabria. Prodi, nuovamente leader della sinistra, critica il protocollo con l'Albania, poi fingendo di ignorare che il principale obiettivo dell'accordo è quello di non fare approdare i migranti illegali in Europa, considera la Calabria come una sorta di terra di nessuno che può essere serenamente trasformata nel campo profughi d'Europa. Forse, ha concluso Ferro, è questo l'obiettivo del PD. Ma certo, da sempre lo sappiamo, il ripopolamento con gli immigrati. E d'altronde non fate più all'amore, è logico, non facciamo figli. Certo che se loro fanno figli, e scusate per un attimo mi è venuto spontaneo, e poi finiscono nel secchio, e qui cito la pagina 9 del quotidiano La Verità, capite proprio l'ironia, proprio questo è un film dell'orrore che Sammy Varini in scena, e no, è successo davvero a Sesto San Giovanni, a pagina 9 della Verità. Famiglia islamica butta neonato nel secchio, la partoriente è minore, con lei sua madre, gli operatori trovano il bimbo senza vita. Grande, grande tristezza, ma lo sappiamo anche in questo caso, grande, grande ignoranza. Torniamo sul quotidiano Libero, perché anche Libero se ne occupa. Italia condannata dai giudici europei, ecco i veri colpevoli della terra dei fuochi. La Corte UE ci rimprovera per le mancate bonifiche dei terreni inquinati in Campania, ma tra le sviste delle procure e le responsabilità dei Rom, puntini, puntini, e guardate che immagini pazzesche, rifiuti ammassati nelle strade di Marcianise e Giuliano, e voglio ben vedere che a un certo punto gli danno fuoco. Ma chi gli dava fuoco? E qui torniamo agli albori della storia, cose che avevamo completamente dimenticato, nessuno più se ne occupava. Devo dire, in questo caso l'Europa ci ha dato la sveglia e adesso entro 2 anni bisognerà decidere di fare qualcosa, sì, ma cosa? Dove vado? Ah sì, certo, l'ultima segnalazione certamente arriva ancora dal quotidiano Libero. Bruciava Corani in Svezia, ucciso in diretta internet. C'è una pista straniera. 5 arresti per l'omicidio. Ieri era fissata la sentenza per crimini d'odio contro Salwan Momika, ma la vendetta è scattata prima perché la vittima non aveva una scorta. Non è stata protetta la vita di Momika, ucciso la notte tra il 29 e 30 gennaio a colpi di pistola nella contea di Stoccolma, in Svezia. Era un obiettivo dei terroristi islamici, non aveva neanche uno straccio di scorta. Nei suoi ultimi post su X, la vittima dell'assassinio, un 38enne iracheno nato in una famiglia cristiana ma ateo dichiarato, chiedeva un contributo per affrontare le spese legali. Voleva chiedere asilo politico negli Stati Uniti, come tanti altri che diversamente da lui sono riusciti a sfuggire alla vendetta coranica, ma la burocrazia scandinava esige costose carte da bollo per valutare se concedere i diritti dell'uomo agli uomini. Sì, dice così, è per valutare se concedere i diritti dell'uomo agli uomini, e perseguita pure chi si permette di giudicare l'Islam. Oddio, lui l'aveva giudicato in maniera bella tosta, e ricordate, aveva dato fuoco a una coppia del Corano dopo averlo rivestito di mortadella, e vabbè. Fatto sta, questo è una notizia che campeggia praticamente su tutti
i quotidiani, ma Libero rincara la dose ricordando, e questo è solo un messaggio a pagina 13, che quella che abbiamo purtroppo visto è l'offensiva mediatica dei tagliagole all'angolo. L'obiettivo della propaganda di Hamas, di Al-Qaeda, dello Stato Islamico, avete visto le immagini in Medio Oriente della liberazione degli ostaggi? Mamma mia, è terrorizzare il nemico, ma anche reclutare nuove leve per la guerra santa. L'omicidio a sangue freddo in Svezia di Momica, il rifugiato iracheno che bruciò il Corano per protesta, è stato accolto con gioia e soddisfazione tra gli islamici. Sui social è già un tributo di Inshallah e Allah Akbar, insomma di giustizia è fatta. D'altronde, in gran parte dei paesi islamici l'insulto al profeta e la blasfemia, ivi compresa la profanazione delle sacre scritture, sono punibili con la morte. Non c'è punizione più simbolica di una pena capitale che venga comminata non tanto da uno Stato o da un boia ufficiale, ma da una provvidenziale mano sconosciuta che rappresenta la richiesta di giustizia di un mondo intero, quasi che quella mano comune sia stata guidata da milioni di fedeli e da Allah stesso. Te capì? Chi sia stato a far materialmente fuori a colpi di rivoltella Momica mentre pare stesse girando un video in casa sua è tuttora ignoto. Si tema anche che ci possa essere dietro una potenza straniera, dicono le autorità svedesi, riferendosi forse alla Turchia, che ai tempi, anche a causa di quell'incidente, si era anche messa di traverso sull'entrata della Svezia stessa nella NATO. Ma non è così importante, è il gesto che conta, in questo caso è altamente simbolico, di grande portata mediatica, perché ancora una volta avvisa chi non la pensa come loro, cioè il mondo occidentale, che chi non si allinea, chi si ostina a credere che l'Islam non sia esattamente una religione di pace, è destinato prima o poi a una brutta fine. Così Carlo Nicolato, a pagina 13 del quotidiano Libero. Che facciamo, Sveva? Che dici? Partitina? Ruba mazzetto? Ma sì, ruba mazzetto, dai. Da questo momento ruba mazzetto allo 0292947222. Apriamo le linee, vediamo chi vuole parlare con Sammy Varini, il più veloce, già come a Roccaraso, entra in onda con la propria voce e dice quello che vuole su qualunque argomento, anche tramite WhatsApp, certo, 340 6709 659. Prodi un tempo preferiva affondare le navi con i migranti albanesi, ma no, era successo un caso, un problema, però sì, c'era stata una certa battagliettina, è vero, che tempi. La magistratura rossa tradisce da anni la giustizia, che attacca la democrazia tradendo il popolo. Chi se ne frega dei Ferragnez? Queste sono le vostre frasi, Proprio un bell'ometto il difensore di Brusca, attenti all'acido. La capacità di mentire degli influencer sono color pidiota. Bersani, il tipico dittatore in pectore con metodo URSS, niente di nuovo da un pidiota. Ragazzi, che colazione avete fatto stamattina? Che Fedez faceva le corna alla Ferragni e non viceversa mi fa sorridere, perché Federico Leonardo Lucia non mi sembrava una bellezza, e anche il metro è anche alto 1 metro e un puntini. A me è sembrata sempre strana questa storia d'amore, sembrava appositamente inventata per apparire sui social. Poi questa mania di metterci bambini, ragazzi. 0292947222. Mi taccio e ascolto voi. Pronto? Pronto? Uela. Scusa, è un po' di raucedine. Prego. Stamattina. Allora, Sammy, mi faccio serio, al di là della cortesia, vedi? Noi siamo condannati perché abbiamo avuto le 2 più grandi disgrazie del mondo in questo paese. Gli immigrati non riusciremo mai a fermarli finché io penso che in Germania, che è un paese serio, con i loro difetti tedeschi, se dicono che non entreranno più nessuno, non entrerà più nessuno. Purtroppo in Italia abbiamo gli eredi del più grande partito comunista dell'Occidente, anche questo record infame abbiamo. I comunisti in Italia avevano 12.500.000 voti, 12, più del partito comunista cinese all'epoca del partito comunista russo, e in più abbiamo la Chiesa cattolica.
Solo quando noi distruggeremo il cattolicesimo, perlomeno lo metteremo in condizioni di non nuocere, e i postumi dell'ideologia comunista non ne usciremo fuori, entreranno tutti. Questa è una considerazione seria che io faccio, ha ragione Cisemmi. Grazie, grazie caro, grazie, siete voi i veri editorialisti della nostra radio e noi abbiamo un altro problemino, che abbiamo i confini intorno a noi e la Germania, te l'ho detto, se inizia a fare la cattiva con i migranti semplicemente li rimanda indietro. Dove li manda? Sì, è proprio così, li manda da noi, da dove sono arrivati, e noi dove li mandiamo? 0292947222. Pronto? Ciao Sammy, grandissimo, Alberto da Milano, posso parlare? Uè Alberto, grazie e ben trovato. Ciao, senti, 3 cose. Complimenti a Borghi e a Bagnai, nostri grandissimi leader intellettuali economici, che hanno detto ieri alla Camera che bisogna assolutamente uscire dall'OMS. Un carrozzone inutile per la sanità, ma molto utile per gli stipendioni di quelli che... Eccolo lì, i comunisti l'hanno punito. Ci sei ancora? No, l'abbiamo perso. Sei tornato, vai pure, vai. Ciao. Poi l'altra cosa, via dall'OMS, non sono assolutamente d'accordo a dire che in Italia il problema è che ci sono i cattolici. Io sono molto cattolico e ti dico che purtroppo in Italia ci sono pochi cattolici, perché i cattolici seri leggono San Tommaso che dice che per ospitare le persone nel proprio paese bisogna scegliere un ordine. Prima devi essere, come dire, caritatevole per i tuoi fratelli, quelli che sono vicino a te, e poi ti puoi occupare degli altri se c'è energia. Quindi non è proprio il problema della Chiesa Cattolica perché ci sono, come dire, un casino di clandestini in Italia. Il problema è che abbiamo avuto 12 anni di governi di fuori di testa. Tutto qua. Dopodiché Grazie. andate avanti così, che è sempre splendido ascoltarvi. Ciao Sammy. Grazie, mi fa piacere il tuo entusiasmo e anche il mio, però mi sono segnato questo nuovo quotidiano, si chiama San Tommaso, ok, lo richiediamo in edicola, a posto di Avvenire chiederemo San Tommaso. 0292947222, le vostre voci senza filtro né censura, questa è Radio Libertà. Pronto? Ciao Sammy, sono Marco da Mantova. Ciao. Butto qualche sassolino nello stagno e vediamo quanti cerchi fa. Allora, aprite gli ombrelli, ragazzi. Innanzitutto condivido tutta la telefonata di Alberto da Milano. Poi, con il discorso legato della Meloni alla magistratura che vuole governare, questa è una storia vecchissima, lo si faceva ancora con Silvio Berlusconi, solo che Silvio Berlusconi, tutti lo chiamavano sua emittenza, poteva essere accusato che difendeva il suo grande potere economico-finanziario ed editoriale. La Meloni effettivamente non ha nulla di tutto questo. Poi, riguardo i vaccini, ci ricordiamo che l'Italia, mi sembra nel 2014 o nel 2015, sottoscrisse un trattato nel quale faceva da apripista per un discorso vaccinale, mi sembra che lo firmò la Lorenzin, mi sembra che fosse il governo Renzi forse. Comunque questo non è cosa di poco conto. La Svezia, ho letto ieri, penso su insideover.com, che sta cercando carceri in giro per il mondo perché non sa più dove mettere i detenuti. Evidentemente deve esserci una criminalità dilagante molto peggio che da noi. E per quello che io suggerisco sempre di dare un'occhiata alle cronache dei paesi stranieri, perché in Italia non viene raccontato nulla di quello che accade nei paesi scandinavi, quelli che sono i più democratici e liberali, o nella Germania, o nella Francia, o nella liberalissima Olanda, perché noi ci lamentiamo giustamente del nostro paese, che non è certamente il paradiso che poteva essere negli anni '80. Però in Europa sono messi peggio da noi e noi dovremmo imparare dagli errori degli altri. Invece sembra, adesso escluso questo governo che sta cercando, poveretto, di fare quello che può, ma che i governi precedenti volessero portarci in questa situazione da Gotham City.
Vi saluto, grazie a tutti. Ciao, Grazie. Vedete come accendono gli argomenti i nostri ascoltatori, ma anche Alberto di prima ha avuto tanta clac. Bravo Alberto, il problema non sono i cattolici ma i cattocomunisti, scrive Adriano. Condivido ogni parola di Alberto da Milano. E invece questo povero ascoltatore che da sempre se la prende con il cattolicesimo dimostra l'incapacità di ragionare. Che attualmente il Papa sia fuori di testa non vuole dire che coincida con la vera dottrina sociale cattolica. Caro Marco, ma c'è qualcuno che dice anche che questo non sia il Papa, ricordalo. Altre chiamate, chi c'è in linea? Pronto? Ciao Sammy, sono Luca da Corico. Uè Luca. Ciao, volevo rifarmi un po' a quello che dice Borghi, spesso e volentieri, e mi rivolgo agli ascoltatori che magari hanno votato Forza Italia. Il vostro voto ha delle conseguenze, così come quelli che non sono andati a votare Lega perché non sono contenti del segretario di non so che cosa. Se abbiamo un Presidente della Repubblica che si chiama Mattarella invece della signora Casellati, lo dobbiamo ai traditori di Forza Italia che sono venuti meno nei impegni che avevano preso e non hanno votato lo stesso candidato. Se avessimo un Presidente della Repubblica come la Casellati, forse i magistrati sarebbero più sotto controllo e non farebbero politica come invece stanno facendo. Io se fossi la Meloni andrei da Mattarella e direi: siccome i magistrati stanno facendo politica, io il governo rassegna le dimissioni e andiamo alle elezioni e poi vediamo se con delle elezioni anticipate gli italiani farebbero praticamente un referendum se sono a favore della riforma Nordio e se sono a favore del governo o sono dalla parte dei magistrati. E poi voglio vedere se Forza Italia prende ancora il 10% oppure se la Meloni non prende il 40%, la Lega magari non prende il 13-15% e il PD rimane con le pive nel sacco. Ti saluto, grazie. Grazie. A me fa sempre paura la parola referendum, lo so che è democrazia, ma ultimamente non ci va proprio più nessuno. Chiaro che se mettiamo la possibilità di votare tramite internet sarà tutto un magna magna, ma le cose cambieranno. Sì, chi vincerà la sinistra soltanto. 0292947222, da cattolica convinta e praticante seguo San Tommaso d'Aquino, non Bergoglio & Company. Ho detto che devo comprare questo nuovo mensile quotidiano, cos'è, settimanale, San Tommaso, al posto che Avvenire. Sto scherzando, non c'è il giornale di San Tommaso. L'ultima telefonata ha sancito Sveva, signori, sentiamola. Pronto? Ecco, vedi, si è offesa perché l'hai chiamata ultima telefonata, così come voi che andate a Roccaraso. State per partire in pullman, ricordate che solo 100 potranno arrivare, quindi fate fretta al conducente. Sì, ora arriva davvero l'ultima. Pronto? Sì, ciao Sammy, sono Walter. Quella. Ciao. Una cosa a cui si è data pochissima importanza è la Belloni che diventa consulente della Ursula von der Leyen. Sì. La Belloni era ai servizi segreti, quindi la von der Leyen si è messa alla cintura una pistola carica pronta a sparare in qualsiasi momento. Voglio vedere chi va adesso a rompere le balle alla von der Leyen con di fianco una che sa tutte le minchiate italiane, compresa quest'ultima del libico. Cioè, questa è una notizia che dovrebbe da parte. Vero, sì, sei saltato, ma abbiamo capito, è vero, e da molti viene vista anche come traditrice. La Belloni che ci piaceva parecchio e adesso ci sta sui. Dai, Sammy Varin, si scherza chiaramente, prendetela con le pinze. A questa rassegna stampa che non è tale, ma è una specie di spettacolo, cerchiamo di rendere simpatica anche la cronaca che quest'oggi campeggia sui quotidiani. Al mio paese, precisamente nel mio condominio, c'è una signora musulmana che gira tranquillamente con il burqa. Praticamente va a prendere i bambini a scuola, fa la spesa e altro con scoperti solo gli occhi. Chiedo, ma il divieto è legge? E con questa domanda di Pina dalla Monza Brianza, Sammy Varin si ferma, ringrazia per il gentile ascolto tutti voi, ma attenzione, io ritorno, è una minaccia sempre con Simone e Sveva a partire dalle ore 11, restate lì. Avete ascoltato la rassegna stampa.